L'Antigone In Australia, nella terra quieta, il fuoco affame, il fuoco assassina. Ma mentre il cielo si sporca, sopra le strenate stoppie delle steppe, l'Antigone vola, e se non vola, volerà per trovare l'acqua che disseta le sue membra. Ma come un mantice, le sue enormi ali nutrono con aria il fuoco che ancora mangia e assassina.